Un centinaio di eventi tra laboratori d'arte e di cucina, mostre fotografiche di bricolage, incontri culturali, concerti e spettacoli, maratone letterarie e di poesie, passeggiate guidate. È la terza edizione nazionale dell'Alzheimer Fest, in programma dal 13 al 15 settembre, principalmente nel Parco Sant'Artemio di Treviso, ma anche in alcune piazze cittadine, cui programma è stato illustrato a Venezia. L'idea della festa non è ovviamente quella di festeggiare una malattia o di dimenticare una malattia. L'idea della festa è quella di celebrare, di raccontare, di raccontarsi di un mondo di persone, di familiari, di operatori che vivono nonostante la malattia, a volte grazie alla malattia. Organizzare un Alzheimer Fest è senz'altro un'idea innovativa che in poco tempo però ha convinto tutti. Questa leggerezza della festa vicino al dolore e alla sofferenza poteva lasciare qualche persona interdetta, ma poi fu spiegato molto bene che siamo per sollevare, per fare un grande gioco che si chiama festa sotto tutti gli aspetti sia sociali che culturali. In Italia sono complessivamente 1.200.000 le persone affette da demenza, in Veneto 66.000, in pratica una città. Il 60% di loro soffre di Alzheimer, una malattia che non è più da associare esclusivamente alla terza età. Stiamo facendo proprio uno studio, somministrando dei questionari a dei soggetti scelti per verificare se effettivamente l'età poi è intorno ai 50-55 anni del cosiddetto appunto demenza giovanile o Alzheimer giovanile. Al momento non esiste una cura, ma gli effetti della malattia possono essere ritardati con una serie di accorgimenti nella vita di tutti i giorni. Possiamo avere una importante attività fisica che rallenta la comparsa di malattia, possiamo avere la stimolazione cerebrale, che vuol dire, stimolazione cerebrale non vuol dire soltanto fare il sudoku o la settimana enigmistica, ma vuol dire vivere in mezzo alla gente, avere interessi, poi seguire una dieta opportuna, non fumare ovviamente, e poi curare le malattie che possono portare a dei rischi.